Il posto a tornantone destro, pizzica in uscita, 80 Sì la sinistra 4 piena, 80, tornantone sinistro 70, ritarda di 30, no, tornantone destro, chiude poco Per sinistra 3 secca piena, e destra 6, 70 Sinistra 5 secca, 80, attenzione, destra 1, stretta, leva piano 70, pizzica la sinistra 4, per 2, destra 3, veloce, lascia 80, destra 6 lunga piena, 150, bravissimo No, sinistra 2 secca polvere 80 sinistri Bravo, destra 3 veloce, sinistra 3 5 piena, 60, pizzica la destra 5, stai dalla mia, sinistra 6 lunga, sudosso pieno 70, ritardo di 70, destra 3 veloce 3 veloce, ritardo di 70, 70 4 secca polvere, 4 veloce piena, 70 Dai sinistra 5, piena sudosso, 80, destra 3 83, 70 Sfiora la sinistra 4 un po' lunga, e destra 5 doppia piena unica Doppia piena unica la 5, e sinistra 7 lunghezza 60 Per no, destra 4 secca, 40, sinistra 3 vai No, 4 secca, 40, 3 vai 5 secca sudosso, 100 Sinistra 5, lunghezza 70, veloce, gira un po' Per destra 5 secca piena, 60 Sinistra 4 secca 4 secca per destra 5 piena, lunghezza 70 Per sinistra 3 occhio, pizzica poco pietra E destra 3 vai, 70 3 vai, poi 70 Aldosso dai, sinistra 6 E destra 5 secca piena, diventa 6 Per dosso sinistro pieno, 80 Sinistra 6, 70 Destra 4 e sinistra 3 occhio 60 Non la destra 3 secca E pizzica la sinistra 4, lunghezza 60 3 per 3 E sinistra 4 Per destra 5 Per sinistra 4 veloce E aggancia la destra 5 piena lascia 70, pizzica destra 4 occhio E dosso per sinistra 3, dosso per sinistra 3 80 Dosso dritto pieno Non è successo niente Vai, 100 Sinistra 5 veloce e piena dalla tua Su dosso 100 Infila le fraffette prima della casa Sinistra 5 secca forse piena su dosso Fidati, 80 Destra 4, lunghezza 60 4 lunghezza 60 50, sfiora sinistra 3 vai Sfiora 3 vai dopo Che diventa veloce e piena su dosso E dosso 10 Destra 3 secca polvere 3 secca polvere Dosso 10 60 Sinistra 3 Sinistra 3 Per destra 6 piena 6 piena vai 80 Le fraffette 4 occhio secca 8 secca la 4 60 Infila 4 per sinistra 3 secca E no destra 3 vai Lunghezza 50 per l'era Sinistra 1 E ritardo di 50 Vai dal cartello Ritardo 53 Le fraffette 3 70 Sfiora la sinistra 6 piena Lunghezza 60 Per destra 4 Veloce Lunghezza 50 Per sfiora la sinistra Sfiora 3 veloce Sfiora 3 veloce Per destra 5 piena Dai Dopo dosso Unito piena 80 Destra 4 secca 80 Destra 4 secca 60 Aggancia 6 Stra 4 veloce E destra 6 E dosso dritto 70 sinistri Destra 5 occhio Fida 10 secca 70 Pizzica destra 5 Veloce piena 70 Dosso per aggancia Destra 4 Aggancia la 4 Sfiora la sinistra 4 secca Occhio Per destra 6 piena 100 sinistri Dai Pizzica 4 secca E sfiora a sinistra 4 Veloce piena Per destra 5 E sfiora a sinistra 4 piena Per dosso dritto 80 Aggancia poco Tra la secca Lascia Tra la secca Lascia aggancia poco 50 Destra 5 viene 60 Per destra 3 Vai Abre 4 Per taglia Sinistra 4 piena Lunghezza 80 E destro 5 Su dosso 60 Signora no Sinistra 3 vai Signora no La 3 vai 60 No Destra 4 lunga Un po' veloce Fidati 60 Se entra 4 secca 4 secca 70 Aggancia molto 4 lunghezza 60 Per destra 3 vai Secca Apre 60 Ritardo di 50 Aggancia la 4 Secca piena E no Destra 5 lunghezza 80 Per destra 4 Occhio su dosso 70 Taglia molto La destra 5 piena 80 Dosso dritto piena 70 Taglia poco La destra 5 piena 70 Destra 7 piena Su dosso 70 Nostra 5 occhio 50 Destra 4 occhio 5 occhio 5 occhio Destra 4 occhio 70 Ritardo di 10 Destra 4 occhio secca 60 Sinistra 3 veloce Per lì A destra 1 E dopo il dosso Sfiora la sinistra 4 piena Per destra 6 60 Sfiora la sinistra 4 secca Piena Fidati 70 Destra 4 lunghezza 60 Sinistra 3 fila su dosso 70 Dosso dritto pieno Salta 70 Sfiora la destra 5 Fidati 70 Pizzicare la sinistra 4 Sego 70 Destra 5 piena Rai 100 destri Allo scollino Destra 6 piena 70 Destra 5 80 Inversione Sinistra leva 70 Sfiora la destra 5 Piena Fidati 80 Sacrifica Sinistra 2 60 Aggancia molto Destra 3 secca 70 Destri In fila No Sinistra 4 Per destra 4 Taglia lunga 60 Destra 7 lunga E sinistra 5 veloce Piena Fidati 70 Destra 4 veloce Sego su dosso Salta Lunghezza 60 E sinistra 4 secca Fidati E destra 5 Viena Oh bravo Bravo Pulvio Bravo te 407 Bravo Elvis Bravi